E ripeto, torniamo nei posti dove una volta è nato tutto. E ciao a tutti ragazzi, sono Adri, bentornati sul mio canale, siamo ancora qua col nostro potentissimo Luis Lopez per la missione numero 16 di GTA The Ballad of Gatoria. Io ho dovuto fare un calcolo perché dovevamo fare Frosting on the Cake la missione scorsa e invece abbiamo fatto Boulevard Baby. Kind of weird. Quindi adesso torneremo da Tony per vedere se effettivamente possiamo giocare questa Frosting on the Cake prima di fare la seconda parte di Boulevard Baby. Sì, di Block This. Stasera non ragiono, è mezzanotte passa e dovete scusarmi. Comunque 32 dollari la missione, eh? Oh, Frosting on the Cake, perfetto. Minchè che raglie si è fatto. Minchè che raglie si è fatto. Minchè che raglie si è fatto. Oh no. Listen Gracie, tell your father, tell him. Tell him you've been selling me Coke, he will love that. No, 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 I don't mean that. I mean tell him, tell him I'm okay, you know, tell him I'm on the up. Yeah, tell him if he needs a good fake tan or some hair gel, Rocco can hook him up. Oh, fuck off, Luis. Try it, bro. I'll happily do more time for you. Oh, Luis, you always gotta act so tough. Just have a fucking line and chill out like me. You people. Luis is always such a buzzkill. We're meant to be having fun here. I'm having fun. I am. Where's my fucking phone? This Coke is kind of speedy, Rocco. Where's Tony? He went out. You better not be spiking me with speed, Rocco. I will be so angry. Where did he go? Oh, what is wrong with you, man? You are ruining my body. Tony, where's Tony? Da qua già ha rotto il cazzo. Oh, yeah, he passed out again. Guys, a fucking mess, Luis. Holden you back. Questo uomo è un rottame. Beh, in effetti, è la seconda volta che tipo lo troviamo collassato. Ha senso. No good 1980s throwback relapse junkie. What's wrong with you, Tony? Get on, baby. Oh, ladies and gentlemen, more shots. Come on, baby. Oh, hey, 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 what's going on? You tell me, boss, what's going on? Why'd you call? I don't know. Because of that thing, T? Come on, that sparkly thing. Wake up, you junkie fag. Oh, right, right. That thing, that shit, right, that thing. Okay, all right, Luis. All right, we gotta go. All right, ladies, have some fun. Frosting on the cake è sicuramente qualcosa relativo alla droga. Magari poi mi sbaglio, ma io la penso così. My mouth. Ah, well, then it wasn't fun. Here we go. Oh, no, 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 no. Hold on, guys. I want to come too. Fuck off, Evan. This is work. It's not working out. Whatever. Bitch. So, anyway, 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 Sharon, I think I'm going to sell my car. Oh, my God, that is so funny! Ah, quella rosa. What's so funny about that? Absolutely nothing! Già Evan è brutto Più con quel cerotto al naso È ancora meggio Bravo Tanti soldi non ti mancano Dietro come gli autisti Ha parlato e ha già rotto i coglioni Fantastico World Records Un altro ganso Ma secondo me ragazzi Chi fa il sottotitolo è toscano Si trovi un altro ganso Bappo Secondo me Sono toscani Onesto Chi fa il sottotitolo Sì, lo so che il ganso non può essere il ganso Se non lo farà Dove è da qui? Che c***o devo sapere? Come sono gli occhi Non mi fai scoperto Oh sì, ho scoperto Hai solo scoperto il ganso Non sai da dove viene Il ganso può essere di Rocco Può essere di Crazzi Chi si importa Sì, non piace il sottotitolo Quando sbuffa l'audio a scatti Non vi preoccupate E ripeto Torniamo Nei posti Dove una volta È nato tutto Piango Sembra ieri Che ci vanno Ste missioncine qui Che c***o è zitto Madonna Mi sto sul cazzo Che è? È Russia Revolution Oh, è guai Il posto è lo stesso Però aspetta Ma che ci penso Dovrebbe esserci O Nico O Johnny Questo è Chef Che c***o è Mr. Tony? That would be me All right, you got what we're looking for? You got the money? Sure, right here Then I'll get the ice Hold on How you feel about this, bro? I think I need another f***ing line, okay? It serves me right for leaving the party with you losers Shut up, idiot Tony, we cool? Let's just get this over with My head is killing me My life has been reduced to this f*** So no, Luis We are a long way from cool But for right now Let's just see what the chef has to say for himself Yeah, that's what I think I agree Cagate, por favor Yeah, uh Yeah, all right This is them Mm, mm, mm These are great Mm Ma sicuramente qualcuno sapeva dell'incontro Two million You had your head in the oven Mr. Tony, I have what they tell you Perfect clarity Beautiful clarity Well cut And a s***load of carrot What do you expect? Tony, they're gorgeous Mm Just like you Come on, can we do the handover Please hang out of here This is too much No Ignore him It's probably going to go all night With some bimbo Tony You're a chef Welcome Yeah I have a line of some kitchen Some noodles How about I throw that into the equation What's the price? Look Here's the money we're greater On this temper Two settimane fa Uscivano le missioni Giocando con lui Incredibile Peso Bomba desilie criminali I biker Oh m***a Boom Mamma mia Come saltano per aria Ma non so se mi bastano le bombe Sai Eh Non lo so Non lo so Speriamo mi bastino Ma davvero eh Saltati tutti per aria Vamos Boom Seguitemi forza Uno Due Ciao Finora Fighissimo ragazzi Fighissimo Boom Non lo penso bene Tre stelle Vabbè Questi non sanno sparare A posto Pensavo Perché M'erano finite le bombe E mi hanno dato un altro carico Da dieci Oh cazzo L'ho distrutto? A posto Godo Ok qua c'è qualcosa davanti Fuori Ho perso parecchia vita ma Ma vi devo dire Vi devo dire Veramente niente male Minchia che missione Sembra quella che devi stare dietro Nella moto A The Lost and Hamnet Ecco Lo sapevo Eh che devi fare Tre stelle da seminare Fantastico Grazie Grazie Tony Per mettermi sempre nei casini Ma scapperemo Scapperemo tranquilli Buono Buono Perché la macchina è inguidabile La macchina è inguidabile Però Funziona Ok dovrei essere in una zona abbastanza tranquilla adesso Benissimo Perfetto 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 Spero devo assolutamente Risumare la mia salute Sennò sono cazzi Sono cazzi veramente grossi La macchina è inguidabile Noi non è così Non anche lui Tenman89 Blele meno di 10 minuti fa Non c'è Non c'è Non c'è Cosa Cornered Bikers Ugg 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 Too Young To Die F***** Got Him Jesus Pore Basta I Know F***** Pore Evan C'è un Rotten Human Being C'è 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 Ho visto altre stelle di ricercato davanti a me per mezzo secondo Andate a f***** va Siamo arrivati sani e salvi godo Sì What the f***** is going to go wrong next Stay cool And don't get too f***** up on those pills Or that charge Or any f***** new s***** Hey Evan ripped you off and he didn't get away with it Look at it like that I'll come see you soon Sure Whatever So long stranger F***** F***** Tempo di fuoco dagli sbirri ci ho messo troppo No dai Zì Non mi dico sì Uffa però Io pensavo di essere scappato anche cioè in un tempo umano Comunque me ne vado al rifugio perché devo assolutamente dormire per ripristinare la mia salute Sennò la prossima missione è proprio Ciaone Ciaone non vuol dire altro che ciao coglione Ma non lo sapeva nessuno E quindi con questa accelerata Su Var City Heights C'è una chiamata però E raga inizia vlog this proprio adesso Io vi saluto Lasciate like al video Iscrivetevi al canale Non dimenticatevelo E da dire tutto Non ripristinerò la salute Sarò nella merda per la prossima missione Bacione Ciao a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti